Book 2 Ho paura Ho paura Non ho paura Non ho paura Aver tempo Aver tempo Lui ha tempo Lui ha tempo Lui non ha tempo Lui non ha tempo Annoiarsi Annoiarsi Lei si annoia Lei si annoia Lei non si annoia Lei non si annoia Aver fame Aver fame Avete fame? Avete fame? Non avete fame? Non avete fame? Aver sete Aver sete Loro hanno sete Loro hanno sete Loro non hanno sete Loro non hanno sete Grazie a tutti